Musica Vediamo scarica, trucca per Rocchi e il gol di Rocchi Nemagna, Nemagna cerca Lattanzi, il tiro e il gol di Lattanzi Rimessa laterale in zona attacco per il Villarocchi, il tiro e il gol Ancora gol di Stefano Rocchi, incredibile il difensore del Sunderlande Vediamo Billi, allarga il gioco per Nemagna, il tiro e il gol di Nemagna La incastra sotto l'incrocio dei pali Trucca, cerca Bomberpizzo, si gira il destro, si ritrova il pallone tra i piedi Lattanzi, il tiro e il gol, grandissimo gol di Lattanzi Pizzo fa tutto da solo, il tiro di Pizzo, prende il pieno Perni Ancora Pizzo E c'è il gol dell'Aston Villa con Bomberpizzo Certo Scudi, riparte Trucca, scarica per Bomberpizzo, il tiro e il gol Lo fa il numero dieci, Bomberpizzo Certo Scudi, riparte Pizzo, il tiro e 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 il tiro e